Grande Tommy, a che inizia? Gioca, tre contro uno. Gioca, male, attacca a spazio, va bene. Bravo Giulio, abbiamo scelto da lì. Vai Tommy, corri Tommy. Bravi, bravi, molto bene, bravissimo. Giulio, bravi. Chiudo l'idea, chiudo l'idea. Porta centrale. Si, Giachi, si, tu andare, Giachi. Punta. Bravo. Bravo. Vincito. Bravo. Vai, vi peccato, bravo Allara. Lore, a posto, Lore. Sano. Sano. Dai, a posto. Dai, a posto. Dai, a posto. Anche Marco. Vincito, vincito. Vai, vai. Vai, a posto. Dai, a posto. Dai, a posto. Dai. Gira, gira. Luca, gira. Fermalo. dai tommy dai tommy in piedi, bravo, si ancora lì Aleandro, si ancora lì Aleandro bravo, va bene, a posto, bravo, va bene, a posto, bravo tutti mettiti a posto, bravissimo bravo Edo, vai Edo bravo Ale ma occhio Ale, vai Ale dai tranquillo Ale, va bene Ale bravo Ale, dove è? Marco l'hai lasciato solo, ormai sei qua, dai una soluzione scappa, a posto, non piantare gli appoggi fuori con lui, fuori con lui bravo, bravo Aleandro bravo, peccato, bravi bravi paponacko Plaid bravo Leandro passo dietro, Passo dietro, Passo dietro passo dietro Abe, Massa Dietro Abe, dentro il campo, dentro il tempo Abe, dentro il campo, Abe ferma troppo però bravo molto bene a posto veloce bravo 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 veloce la scelta troppo vicino troppo vicino bravissimo a posto passo dietro passo dietro passo dietro passo dietro dai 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 corri Tombi vai Tombi bravo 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 Luca, Luca, sei fermo Riproviamo, riproviamo, partita lontano Bravo Tommy, vai Tommy, tranquillo, guardalo Ale, aiutalo Luca, sei troppo alto, Luca Fermalo Ale Dai, dai, dai Dai Ale, tranquillo, vieni tranquillo Dai Ale, dai Ale Vai Ale, vai Ale Occhio uomo Dai Ale, dai Ale, credici amore, credici Dai, dai, alza Kurti, alza Kurti Alza Kurti, Marco vai di là, all'area centrale, veloce Dove stai André? Eh, Kurti, non mi fermo Ok, spagli Ti va a sbocciare Vai, andiamo, vestito Marti, compri Mi, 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 mi Grazie a tutti.